Ho bisogno di una scorciatoia lenta e di una vita che mi menta, dove si sente il sumo spento d'ogni sentimento, io ho bisogno di un sogno lasciato indietro, di trovare un metro alla menzogna, di sfuggire all'agonia, ho bisogno di silenzio, di assenso e pogugno, ho bisogno di tatto, d'orfatto, di dare di matto, sfuggire allo scacco, ho bisogno di occhi e polpastrelli, di lingua, di narici, di mitragliatrici, di un gorgo sordo che inghiunga il futuro di una vena delle tue radici, la pavina d'aprile, la mastica con tenerezza, assapora il gusto amare dello sparo, della polvere che ho sparso sulle emozioni, tagliami la lingua e brucia la punta fino a che il fumo non si fa in senso, fino a trovare un senso, se ancora esisto è per ruggirti, per stupirti, per sfuggirti e per traghirti, metterti spalle al muro, all'angolo e chiederti di arrenderti al segno ambivo che ci separa, all'aria rara, che sta tra noi e ci unisce in un soffio al vuoto da ogni nostro moto, se ancora esisto è per dirti, per favore continua a stupirti, per dirti, bada, che amore non fa rima con cuore, ma con il rumbo del dolore, con i muscoli strappati, che carezzi a sera, con l'unica cosa vera, sangue versato che fa primavera, taglia migliore che con cura, e poi ricucida i lati delle labbra, le palpebre, i polpastrelli, applicali alla lingua con spigli e virgole e punti, là dove batte, là dove il dente cuore e pulsa in grumi di dignità il ritmo del dolore, l'accetto della libertà, io ho bisogno di dimenticare il futuro, di immaginare il passato, ho bisogno di fiato, caldo sul collo, di minacce, di ricatti, di violenza, di una lezza avvenenata, ho bisogno di un'unica durata, liscia, come uno specchio, come il ghiaccio che il filo dei patti difende, come fosse il taglio di una storia comune, un percorso, un morso di vita che stride di lame e uccide io, ho bisogno di pelle, l'ho fatto, ma tu guardami senza toccarmi, e ora rubami la vita con destrezza, amore mio, e poi spegnimi, con dolcezza, grazie.